bel video. Allora, questo qui è Peppe, detto anche DJ Capri, DJ Carpi, Lucio e Peppe. Sì, vabbè. Poi qua abbiamo Erika, ok, Erika, qua abbiamo Daniela che si è fatta la frangia stasera, ok, e io il regista, giustamente, l'uomo più colto del mondo, siamo l'uomo qua. più colto del mondo. Bacia anche a te. A Peppe non lo posso baciare, però vabbè. Dite qualcosa così vi ricordo. Allora, non ho mai conosciuto una persona Peppe, tieni un po'. Peppe, tieni un po'. Sta registrando. Ricky, allora, non ho mai conosciuto una persona come Riccardo. Sono anomali, guarda. Sono anomali. Guardate, guarda qua che anomalia. Ciao Ricky. Guarda. Ciao Londra. Ciao Ricky. Ma che giorno è oggi non mi fa? Pazzo, deve finire così, deve finire. Perché lui non è normale, no? Ma guarda, ma non messo in mezzo a queste due bellezze. Guarda, hanno messo in mezzo a queste due bellezze. Tutti quelli che c'erano in giro. Cioè, Peppe, di qualcosa tu, Peppe! Di qualcosa tu? Sì, vabbè, va. Di qualcosa, Habla. Ho guardato, già prima ho detto che eravate tre anomali. Tre anomali. Vabbè, va. Finiamo qua, va. Ciao.